Attenzione, va bene, va bene, dai tranquille, tranquille, forza, sali un po', sali, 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 vai Entra giù Raga facciamo, dai dai forza, forza, Francesca Andiamo vicino Sì Patrini, larga e taglia, larga e taglia Va bene, fa niente, non fa niente, resta a destra, resta a destra Non ti fa passare, Francesca Bravo Francesca, brava Francesca, brava Francesca Posizione Brava, vai, vicino Giù si allarga Brava giù, bravissima giù Anna va bene, Anna va bene Guarda qua, va bene Su Sali, sali, sali Francesca, brava Va bene, va bene, va bene, ok Occio centrale Eccola, brava, brava Giù si, perfetto Ah, Anna a terra, Anna a terra Va bene, va bene, forza Pulite, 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 basta velocizzare il movimento che abbiamo fatto Tu, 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 la palla Pensiamo a giocare, non pensiamo all'arbitro, pensiamo a giocare Buona Anna, buona, resta a noi Sali, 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 giù si sa, sa, brava Così, dai Togliamo l'obiettivo Vai più su Vai più su Pensiamo a giocare Pensiamo a giocare Guarda dietro, guarda dietro Oh, va bene Guarda qua Oh, troppo spazio Troppo spazio Oh Vai giù